Una cosa che ho scritto l'altro giorno a Milano, un po' diversa dal solito, anche un po' lunga, ma qui mi sembra il momento giusto per farla. Ero a Milano in un posto strano dove mi sentivo un po' solo, quasi un po' solo come un cane milanese, però anche no, non del tutto. Si intitola Lounge. Calici di liquido ambrato, ragazze in sottoveste, strano posto. Tu e io qui per caso, fuori luogo e in luogo, tu e io lontani, vicini. Concordano gli opposti, discordano i composti, occorre sorpresa, la noia sorprende, si guizza, si attende. Domineranno le parole, di cui non mi importa. Tu mi metti una mano su una spalla, dici, povero Moli, e ci si sente soli, ma in fondo non più che altrove, non più che dappertutto. Cappelli di paglia, zainetti colorati, piedi nudi. Ma attenta, dice, poco fa si è rotta una lampadina. La ragazza osserva cauta il pavimento, non rimette le scarpe. Gonne a strisce verticali su tacchi sottili, abat-jour. Non ho nulla da stare a badare, non ho nulla che debba spiegare. Una puttana mi domandò perché scrivo così piccolo. Disse che non sembro avaro da voler risparmiare sulla carta. Non sono avaro, infatti. E che mi sono abituato da piccolo a scrivere così piccolo che l'essenziale rimanga segreto, pur dicendo sinceramente tutto. Abiti verdi trasparenti, biglie di vetro in fragili bicchieri, certe cose di ieri si infilano nei quadri di crepuscolo del moderno quartiere. Io abdico al mio trono di carte. Non ho nulla da stare a badare, non ho nulla che debba spiegare. Una cravatta rossa, una fetta d'arancia. Mi metti in bocca della cioccolata, sui risi, sui bronci, noi voliamo a sidere e distanze. Una frangia tagliata di sbieco, una lieve catena su un seno che si offre soltanto per gioco da uno scollo elegante. Tu, la più seria, la più sorridente, io mi arrendo. Mi sciolgo dall'ansia del mio ingenuo comprendere niente. Sotto il trono di carte disegno un nuovo regno. Scende una lunga treccia al centro di una schiena, non c'è voglia né pena, è quieto, benevolo, osservo. Sono sempre per caso le cose migliori. Una donna discorre in spagnolo, serenamente solo, tocco finalmente con le mani il mio corpo ribelle, sento chiara nelle dita la forma di me. Un ragazzo in marsina e canottiera, una nero vestita cameriera, non mi serve furore né macello. Il mio detonatore innesca il bello che c'è in te, perché tu non lo creda. Le luci si sono attenuate, fra poco la scena va in scena. C'è chi porta una maschera rossa che una bianca cintura. Tu e io traversiamo il parco variopinto. Per anni luce che ci allontanassimo, ci troveremo accanto. Io, confuso, di quasi nulla accorto. Tu, intenta a sviscerare ogni dettaglio. Mescoleremo i quaderni di bordo e vedrai quanti piegheranno tutti gli altri a smaltire l'abbaglio. Prima ho letto una poesia che avevo appena scritto, infatti ho anche fatto un paio di errori, uno particolarmente significativo. In un verso dove c'era scritto sfilano, ho letto infilano. Non so se è esattamente la stessa cosa, forse vuol dire che non so nemmeno io che cazzo scrivo. Comunque, adesso ne leggo una più collaudata, una preghiera, perché stanno continuando attentati ovunque, ma se ne parla poco. E qualche giorno fa è anche morta una ragazza che era stata, diciamo, ricitata in una novel story di Zero Calcare, che molti di voi conosceranno, dove si muore per la causa dei curdi. È una vittima come tante altre, però l'averla vista raccontata in questa da Zero Calcare ne fa come qualcuna di un po' più conosciuta. In ogni caso dovremmo ricordarci sempre che ogni giorno ci sono vittime in tutto il mondo e non soltanto quando sono un po' più vicine. Paris le Sable de Janvier. Dollaro Dio, crepa per noi. Allah Dio, crepa per noi. Euro Dio, crepa per noi. Yahvé Dio, crepa per noi. Potenti di tutte le religioni, crepate per noi. Potenti
Potenti di tutte le banche, crepate per noi. Santi criminali, crepate per noi. Beati imbecilli, crepate per noi. Maschio Dio, crepa per noi. Vergine Dea, crepa per noi. Arcangeli delle armi, crepate per noi. Troni e dominazioni, crepate per noi. Sacri Vangeli del potere, crepate per noi. Epistole dell'ipocrisia, crepate per noi. Timore nostro, crepa con noi. Vigliaccheria nostra, crepa con noi. Si è vituperato e maledetto in ogni momento il nostro umile e inutile lamento. Porco, porco, porco è il potere re dell'universo. I cieli e la terra sono pieni della sua boria. Ci danna, ci danna, ci danna uccidendo ogni sogno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, non avere pietà di nessuno. Agnello di Dio, sgozzato in ogni parte del mondo, togli a noi questa pace di morte. Figli nostri, che state sulla terra, riprendete il vostro nome, abbiate la vostra libertà come in cuore così nelle mani. Cancellate ogni debito e fate che a nessuno manchi il pane quotidiano. Cadete nella tentazione di liberarvi dal male. Vivete ogni amore. Non possedete altro mai che la vostra meraviglia. Amen. Chiudiamo con qualche cosa di un po' più forse leggero e svestito. Vedere ragazze seminude o nude, belle ragazze seminude o nude che danzano nude o danzando si spogliano, o seminude giocano in luci e colori in un locale con musica e gente, o nude giocano a pallavolo su una spiaggia naturista, o nude posano per un fotografo, è bello, non rompetemi le palle. Non rompetevi le palle con i vostri discorsi volgari, maschilisti, o sussiegosi, femministi, che in questo caso è curioso, no? Vanno a parare allo stesso dispregio. Non rompetevi le palle. Dire che queste cose fanno schifo perché anche la TV di Berlusconi le fa, è come dire che Dante fa schifo perché anche Bondi le poesie le fa. Belle ragazze seminude o nude, che danzano nude o danzando si spogliano, è un patrimonio dell'umanità che l'UNESCO dovrebbe tutelare. Affascinava 8.000 anni fa, finché c'è vita affascinerà. E la ragazza che lo fa, io la guardo con vasta gratitudine, aggiunge al mondo un tocco di splendore, ruba un poco di luce contro il buio vorace che noi tutti attende con il suo sogghigno stronzo. Vedere ragazze seminude o nude nell'armonia del corpo in movimento è bello, non rompetemi le palle, né rompetele a loro. Guardatele piuttosto, e se siete fortunati, baciatele, e anche fidanzatevici. Purché, dopo fidanzate, non diciate loro di smettere di danzare seminude o nude. Se avete quell'idea, piuttosto astenetevici.